vittoria a culo, raga, vittoria a culo. Non ci si può fare affidamenti su una squadra di merda come la Juventus, perché siete dei gobbi di merda. Voi, ciao, addio scudetto, potete gettarvi in eccesso, scaricare l'acqua e poi guardare come scendete nella fossa biologica, perché fate davvero cagare al cazzo, anche se, devo essere onesto, meritavate anche di vincere, ma quelli c'hanno un buco dal culo sfondato. Siete riusciti a fare resuscitare dei cadaveri, che cadaveri restano, perché giocano da schifo all'immondizia. Però c'è da dire che sono venuti allo Juventus Stadium nel momento peggiore della loro stagione e sono riusciti a portare a casa, culo o non culo, lamentele sul rigore, non lamentele. Io quello non lo voglio giudicare, perché sentire i ladri dare dei ladri a degli altri ladri a me mi fa ridere al cazzo. Però, cazzo, davvero, speravo in un pareggio. È stato un weekend di merda, un weekend di merda, sportivamente parlando, perché poi a me me ne è fatto il cazzo, sono andato ancora in giro a divertirmi, mi sono fatto il mio bel aperitivo, mi sono bevuto il mio spritz, il mio caliciotto di vino e me la sono passata comunque alla grande. Però poi speravo di godermi un weekend calcistico dove il Napoli perdeva e invece ha vinto, dove l'Inter pareggiava e invece ha vinto. Ma noi siamo il Milan, cazzo, perché poi alla fine si ride e si scherza durante la giornata che giocano le altre squadre, ma la realtà è una sola, che noi siamo il Milan e non abbiamo bisogno dei vostri risultati negativi per vincere il campionato. Noi dobbiamo vincerlo con le nostre mani, scendendo in campo col Bologna e vincendo la partita. E io ci sarò, perché contro la Fiorentina a San Siro io ho il biglietto e ci sarò a sostenere la squadra, perché ce l'ho fatta a prenderla nonostante tutte le difficoltà. Noi non abbiamo bisogno dei vostri risultati negativi, perché siamo la capolista. Noi dobbiamo fare 8 vittorie e basta, è l'unica cosa che conta, perché tanto voi merde siete e merde rimarrete. Sempre forza mia, cazzo!